Azione numero 9 di Festina A, il cellulare, B, il videoregistratore, C, il computer Aspettavamo questa risposta da voi Votate Attenzione Allora Bene Ciro, hai sbagliato? No, non hai sbagliato perché altrimenti sarebbe cascata l'acqua naturalmente, no? Eccolo Si saluta Grazie Ciro Prego, puoi uscire Ciro, veloce, forza Ciccioliani Tu Attenzione Ciccio Tu hai detto Che se vincerai io mi metterò sotto Se perderai dillo tu In caso di perdita che cosa accade? In caso di perdita Ci lascia Ciccio Graziani Tranquilli C'erano due Ragazzi c'è l'Aleciso che fa così Mamma mia Mi casca tutta la parrucca Le session Le session Allora andiamo avanti Il trucco Ciccio Mi raccomando Che fai? Ti arrendi o mi vuoi sfidare di nuovo alla prossima? Fino alla morte Campionessa Ha indovinato Si Loredana ha indovinato Mariano complimenti ha indovinato Dunque siete 3-2-0 errori Andiamo avanti Chi è nato prima? Attenzione A A 1997 Fuga da New York B Spazio 1999 C 2001 Odissea nello spazio Qual è il film che è nato prima? A Fuga da New York B Spazio B spazio 99 2001 Odissea nello spazio C Votate Forza Non vedo la deciso Non vedo la votazione Loredana Tu sei ancora a due errori Sì ma ancora sei a due errori Devi votare Ha votato Signore incredibile Campionessa Ha indovinato Loredana Ha indovinato Mariano Hai sbagliato Un errore Attenzione 3-2-1 Andiamo avanti Veloce Forza Chi è nato prima? A B Pappalardo C Pippi Calzelunghe A A Pupo B Pappalardo C Pippi Calzelunghe Chi è nato prima? Se mi fai cadere guarda Attenzione Avete votato Campionessa Giusto Sì Forza che vinci la macchina Lecciso È sbagliato Sbaglia Loredana Terzo errore Stai tranquilla Loredana Stai tranquilla Forza Mariano Tu Hai indovinato Complimenti Forza Allora Velocemente Se sbagliate Questo arriva l'acqua Siete a tre errori Concentrati A Giorgio Clurei B Jerry Scotti C Giorgio Banariello Forza Votate Chi è nato prima? Veloci ragazzi Che abbiamo poco tempo Ricordo dove inizierà Urban Legend Con Pellizzari Su Italia 1 Guardatelo Che meraviglioso Forza Vedo le votazioni Campionessa Tu Te lo dico No Non fare quella faccia Ci lascia Mi dispiace Loredana Lecciso Prima vediamo Mariano Mariano Anche tu Hai sbagliato E vai a due errori Lo sapete che Mariano Vai a due errori Attenzione Perché purtroppo Mariano Ha sbagliato Signori Vieni Mariano Vince Mariano In questa puntata Vieni Loredana Vieni Lecciso Vieni qui Ciccio Nina Allora mi raccomando Urban Legend Zidalia 1 Ma Vieni qua Vieni qua Vieni qua No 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 Bastante Bello Teo Quante Comincia l'assaggio Buonanotte Alla prossima Buonanotte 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 C'è la prossima Grazie Buonanotte Buonanotte Buonanotte